Vediamo insieme come cambiare colore ai link testuali. È possibile modificare e personalizzare i colori dei link andando su Design nella barra degli strumenti a destra. Seleziona la sezione Stili di testo e su Colore link, scegli un nuovo colore per i link a riposo. Clicca sulla paletta di colori, seleziona il colore che preferisci e clicca su OK. Allo stesso modo, clicca sulla paletta di colore dei link al passaggio del mouse. Seleziona il colore preferito e clicca su OK. Puoi abilitare o disabilitare la sottolineatura del link spuntando l'elemento corrispondente. Seleziona adesso il testo da linkare e clicca sull'icona catena per collegare il testo a una pagina esistente al sito. Seleziona una pagina, ad esempio Blog, dal menu a tendina e premi Salva collegamento. Il link così creato presenterà le caratteristiche impostate. Al passaggio del mouse il link cambierà colore in base a quello selezionato. Se la sottolineatura del link a riposo non sarà abilitata, questa non sarà mostrata ma sarà visibile al passaggio del mouse e viceversa. In alternativa, è possibile disabilitare la sottolineatura a entrambe le versioni. Grazie. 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 Grazie.